No, perché io mi voglio... Salve, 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 salve! Ha bisogno del vadante? Molto! Speriamo almeno di vincere, perché se devo prendere una alta così e fare... Speriamo almeno di vincere! Grazie! Buon appetito! Non ci posso prendere! Che visione! Che visione! No! Dai, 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 dai! Non faccia il buffo per far vedere! No, eh! Non devo via, eh! No, eh! Ma che vanta già qui adesso! Lei usa! E lui usa! Oh, ma gente! Vico! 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 Bravo, d'angèo! Vico! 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 Bravo, d'angèo! Vico! Vico! la sera per terra bagliaccio bagliaccio dai dai si sem, si sem la lunga il mezzo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.